Ciao a tutti amici di Matto Scacco, nel frattempo che Ding e Nepo disputino la partita di oggi, la finiscono affinché noi possiamo poi commentarla, volevo farvi vedere questa possibilità qui su chess.com che sicuramente molti di voi conosceranno, ma altrettanti no. Allora, si tratta di fare problemi di tattica che sono sempre importanti per migliorare il proprio occhio tattico e a differenza dei soliti problemi c'è la possibilità di fare le battaglie di problemi. Secondo me sono essenziali perché vi sfidate contro un giocatore, quindi sono interattive, non sono quegli soliti problemi che fai da solo nella tua cameretta, ma sei contro un giocatore, ma soprattutto puoi vedere quelli del tuo stesso punteggio elo quanto sono più bravi a risolvere le tattiche rispetto a te o quanto sono meno bravi, affinché tu ti faccia un'idea di quanto hai bisogno di migliorare o no, o quanto sei già forte in questo ambito. Quindi ora nel momento in cui io farò clic sul pulsante gioca si attiverà una sfida a 3 minuti dove vincerà il giocatore che risolverà velocemente il maggior numero di problemi cercando di evitare gli errori. Facciamo su gioca e vediamo chi ci capita. Attualmente qui ho 1529 punti e credo di essere il nero, non si sa mai chi sia in questi problemi. Questo è sempre il grandissimo problema di questi problemi. Il problema di questi problemi, matto così, Ok, qui c'è il matto così. Ovviamente i primi sono strasemplici, il problema è quando si va più avanti, che diventano un pochettino più complessi. Questa dovrebbe funzionare. Ok. Questa. I primi sono sempre molto easy. Anche il mio avversario vedo che è straveloce e questo è un male. Questo è un male. Fammi capire qui che devo fare. Che devo fare qua? Che cacchio si fa qui? Ah, semplicemente c'è questa e semplicemente c'è questa. Ok, qui c'è uno scaccherello che non fa mai male. Ok, e qui c'è questa. Ok, questa. Poi qui c'è questa. Qui c'è questa, bellissima. E qui c'è, attenzione, qui va giocata bene. Qui va giocata bene perché c'è intanto questa e poi c'è questa. Questa dovrebbe funzionare e qui c'è qualche doppio nell'aria, sicuro, c'è qualcosa. O questa. O questa. Ok. Questa sembra interessante molto. Esatto. Comunque anche il mio avversario è straveloce. Cioè non so come faccia sta gente a vedere le robe così velocemente. Qui c'è il... Ok, così penso dovrebbe funzionare. Ok. Ecco, quando iniziano ad esserci 1000 pezzi in gioco, la storia si fa sempre più interessante. Molto interessante. Sai che non la vedo? Boh, non l'avevo vista, ho giocato completamente a caso, nel dubbio catturiamo qualcosa. Ok, facciamo una deviazione, ci sarà una deviazione qualcosa sicuro ci sarà. Che faticaccia, niente, il mio avversario è stato più bravo, più veloce di me. Ok, Urco, non la vedo, eccola, l'ho vista alla fine, ma solo alla fine. Ok. Che rimontone! Che rimontone! Ero sotto, ma ho fatto il mega rimontone alla fine. Mi ricordo che era tipo avanti di 5. Grande, mi sono gasato. Il mio record, tra l'altro, in questa qui credo che sia stato attorno a 30. Rimontone finale, siamo riusciti a recuperare qualcosa. Ecco, come potete vedere, sono molto divertenti perché avete a che fare contro qualcuno e quindi è interessante. Tra l'altro, lui aveva qui su carta circa 70-80 punti in meno di me. Ma andava veloce come un fulmine, quindi mi sono divertito veramente tantissimo. Spero di averti mostrato qualcosa di nuovo. Credo che per accedere
A questo tipo di sfida devi avere un tipo di abbonamento e per farne tante devi avere un altro tipo di abbonamento, però insomma tutto fa brodo, alla fine allenarsi sulle tattiche a scacchi male non è mai.